Allora, vi volevo far vedere un po' il nostro tenda room. Allora, qui abbiamo le nostre biciclette che siamo riusciti a attaccarle vicino a un albero. Qui abbiamo la postazione cibo con il tavolino, le 2 sedie che abbiamo comprato quest'anno della Decathlon. Qui abbiamo la postazione fornello con tanto di relativo gas, in modo tale che siamo autonomi. Poi abbiamo questa spiaggina che serve un po' da rifugio e dove abbiamo il frigorifero. Poi qua abbiamo messo dei fili da attaccare e le amache, la mia e quella dell'Elena matrimoniale di qua. E poi abbiamo la tenda della Arpenez Family 4.1, che devo dire che è abbastanza è molto comoda. Allora sì, praticamente si entra da qua, ecco, qui c'è una piccola veranda, c'è anche la possibilità di far entrare più luce. E poi abbiamo anche l'altra parte letto, che guardate, qua è un letto matrimoniale, ma poi abbiamo anche tutta la parte sulla sinistra da appoggiarci varie cose. Chiudiamo e voilà. E allora è una tenda, abbiamo anche preso dei chiodi per i terreni molto difficili e devo dire che sono serviti tutti, perché qua c'era un terreno molto duro. Allora chiudiamo, ok, bene. E quindi adesso non è una tenda però da campeggio è veramente ottima, perché si sta veramente comodi. Bene, lì abbiamo parcheggiato la nostra macchina, siamo già andati siamo andati a comprare la frutta biologica qua vicino, che c'è un coltivatore diretto. Allora, adesso stiamo attraversando la nostra pineta, dove abbiamo la nostra tenda, zona pineta. Qua c'è la zona invece degli eucalipti alle mie spalle e andiamo in spiaggia, quella che abbiamo davanti a noi. Così vi facciamo vedere anche questa spiaggia. Ha fatto la battuta. Fa troppo ridere perché gli piacciono queste battute. Zona grill. Qua ci sono i surfisti che già mi stanno qui, tipici surfisti, sicuro che sono dei surfisti, si vedono da 1 chilometro i surfisti e sono fichi, allora lui da figa, fastidio, ragazzi, è di un invidioso che fa paura. Gli brutta proprio perché lui non può fare figo abbastanza. E questa è la nostra spiaggia. Ed ecco il mare